Musica Un augurio affettuoso di un sereno Natale e di un felice 2008 a tutti i nostri concittadini. L'amministrazione comunale attraverso questo mezzo si rivolge a tutti, sia a quelli che sono residenti nel comune, sia a quelli che sono sparsi in tutto il mondo, perché arrivi loro la vicinanza della Natia Curinga. Curinga ricorda sempre con affetto tutti i suoi concittadini e l'amministrazione comunale e qui, che io ho l'onore di rappresentare, vuole attraverso gli auguri dirvi e parteciparvi la sua vicinanza a tutte le vostre esigenze e a tutte le vostre richieste. Di nuovo un sereno e felice 2008 ed un Natale ricco di prosperità. Musica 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 Musica